quando ero un bambino avevo grandi aspirazioni ma son guarito ormai rimane il tormento in me ma il tempo è tiranno e ruba tutto a me ed io vi spiegherò a meno sguardo forza date un'occhiata qui ehi guarda qui ehi cos'è quello ecco un cappello è un magazzino strambo questo qua ma se ascoltate bene io vi dirò tutto sul segreto dei bitcoin computer e processori io le risposte se solo guardate qui ricchezze d'onor soldi e montagne d'or occhi solo su me e io ve le darò guarda qui io so segreti misteriosi si guarda qui guardate solo me così guarda qui non so che altro inventarmi mi serve ancora un minuto qui oh cazzo ciò che voglio dire quanto bello è quell'angolo lì sapete no è proprio come nonna pizzarolli mi diceva sempre ma chi è che il mona che sboro la carrega le sopearà bauco streghetta alessandro verona la craspa ehi guarda qui ehi guarda qui sono disperato non so più che inventarmi ehi guarda qui mi spavoli io rimpiango il mio passato quasi ogni dì potrei impazzire non so più idee la stanchezza è udibile il finale è intuibile questa farsa è impossibile da reggere sfanculo ciao ciao ciao